ciao amici buon natale oggi è il 24 dicembre vigilia di natale ed eccomi qui con voi per un ultimo regalo un ultimo video di questo calendario di avvento 2016 come forse sapete in questo mese di dicembre dal primo di gennaio fino a oggi abbiamo avuto sul sito italianwithleo.com tanti pensierini e contenuti sul natale quindi video canzoni foto consigli articoli e tanto altro forse non sapete però che io nel mio poco tempo libero amo anche cantare e suonare quindi mi è sembrata una buona idea concludere questo calendario 2016 con un canto di natale da cantare insieme i canti di natale li ascoltiamo naturalmente in tutto il mese di dicembre ma soprattutto li cantiamo in chiesa la notte di natale e il giorno di natale il 25 e tra i tanti canti di natale belli e famosi ne abbiamo uno in particolare tu scendi dalle stelle che è molto amato anche perché è un canto effettivamente italiano perché è stato composto da un religioso italiano a metà del del settecento alfonso de liguori un vescovo che poi diventerà anche santo che scrive appunto questa questa bellissima melodia molto semplice e molto bella allora vediamo un po come va vi devo un po spiegare intanto va un po così quindi immaginate un due tre quindi ecco questo papà vuol dire che nella strofa nella seconda nel secondo verso diventa cielo e vieni in una grotta al freddo e al gelo quindi cielo e gelo e poi ecco che la melodia si ripete due volte la prima volta a salire viene da una grotta al freddo e al gelo e di nuovo ma a scendere e vieni in una grotta al freddo e al gelo questo anche naturalmente nella prossima strofa spero di essere stato sufficientemente chiaro altrimenti ascoltatela prima una volta magari su youtube e adesso comunque si canta quindi ecco che tu scendi dalle stelle o re del cielo e vieni in una grotta al freddo e al gelo e vieni in una grotta al freddo e al gelo o bambino mio divino io ti vedo qui a tremare o Dio beato a quanto ti costò d'avermi amato a quanto ti costò d'avermi amato a te che sei nel mondo il creatore mancaron panni e fuoco o mio signore mancaron panni e fuoco o mio signore caro eletto margoletto quanto questa povertà più mi innamora già che ti fece amor povero ancora già che ti fece amor povero ancora bene questo era il canto di Natale che conclude questo calendario di avvento ti ricordo che sul nostro sito italianwithleo.com trovi tanti contenuti gratis in italiano per te che ami l'Italia e che vuoi migliorare la tua conoscenza del nostro paese così come anche la tua conoscenza della lingua italiana abbiamo diversi prodotti che puoi comprare per sostenerci ad esempio il giornale Italia Nostra il numero 5 è da poco uscito ma ci sono tantissimi contenuti gratuiti ad esempio se vi segnate per italiano da casa c'è un link sul sito riceverete ogni mese dei contenuti gratis delle lezioni degli esercizi e tante altre cose ripeto per voi che amate il nostro paese e che volete conoscere meglio la lingua italiana vi saluto e vi auguro ancora una volta buon Natale e felice anno nuovo da parte mia e dei membri del nostro sito ciao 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 ciao